Musica Un gol bellissimo La Monica al volo Sì, la scuola Forse, la stava di emozione Il destra di Amorio Dentro Che gol Ancena Demona a vita Il gol Che Purtroppo ci tocca riprendere anche questo Nel corso del torneo San Nazaro Parliamo del derby Sorrentino contro Chiusolo E tutta la banda Soprattutto la coppia Chiusolo Gianluca Chiusolo Alessandro Che si sfidano In questo attesissimo derby I primi in classifica Il PSG Va ad affrontare La terza compagine del campionato Il Re Alessandro Sono solo i due I punti che separano le due squadre Qui ci ha gioco Vediamo Sorrentino Prima Colpo di legno Già ci salta Dopo Pochi secondi Dall'inizio della gara Ma questo dentro Cerro Fagnano Di Marino Il tapin La butta dentro Respinta porta Ma errore In questo caso Di Fagnano E 1 a 0 Di Marino Attenzione Faccia preoccupata Già quella di Sorrentino Brutto avvio Del Re Alessandro Colace Colace Prova il tiro Ma questo Intercetta Ancora La palla dentro Con Enna Non ci arriva Per un pelo Colace Già Va da Lomonaco Lomonaco per Assarita E sbaglia Cerro Di Marino Fondo di un niente Eh già 2-1 Per poco La metti giù Cerro Cerro E gol Il tanque Non sbaglia mai Da là Che gol Del tanque Cerro Danza sul pallone 2-0 Cerro Perché è Spagnoleggiante Notte fonda Per il reale Alessandro Almeno dietro Sorrentino Dentro Fagnano Vita facilissima Poggio anche Allomonaco Potrebbe subito Darla a Sorrentino Invece da lungo A Conenna Palmieri Di testa Sorrentino contro Chiusolo La meglio Sorrentino E qua potrebbe calciare Lo fa Amoroso Con i piedi Maisto Che va indietro Salta Ma perde il pallone Qui egoista Maisto Sorrentino Dentro per Colace Colace Il cross Cosa fa Chiusolo Mamma mia Giusto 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 Attenzione Qui E ancora Chiusolo Allontana come può La starita No Ma dentro Sorrentino Chiusolo Che intelligenza Che intelligenza Di chiusolo Il break Di chiusolo Dategliela No Dategliela Cosa fa Che è successo Con la parata Di Amoroso Il gol Incredibile A nulla È arrivata questa rete Ma che gol è stato Sorrentino Sorrentino La butta dentro Mamma questo è tuo Ma che gol è stato Sorrentino Tutto solo Totalmente dimenticato 2 a 1 Un attimo di stupore generale Calcio d'angolo Il cross Amoroso Blocca Senza alcun problema Da Maisto Che ha un po' di spazio Può anche pensare al tiro Lo effettua Colace Intercetta Calcio d'angolo Ma andiamo a bere Tutti un tè caldo Secondo tempo Che inizia col tiro Di Sorrentino La maledetta Che termina però Sul fondo Ci sono stati i cambi È entrato il tank È uscito Maisto Da una parte Mentre nelle fila Della reale Alessandro È uscito a starita Qui c'è un malinteso Tra poco che Di Marino Per fortuna Non ne approfitta nessuno Per fortuna Della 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 PSG Alessandro Chiusolo Era Angelo Chiusolo Angelo Era proprio lui Buona attenzione Sorrentino Cosa ha parato Amoroso A mano aperta E qui Mister Poteto Mister Poteto Si esalta Non sopra Non sopra Nome per Amoroso Mister Poteto È qui con Enna Sì Dimora Un gol fatto E qui provava la magia Il giocatore Di grande esperienza Che a FIFA Rinvia sugli avversari Attenzione Golace Che traversa Che ci faremo scrivere Da Totode Rosso A cui sul Farò due partite Sì Una C'è l'inverso Punizione Lomonaco La finta Sorrentino Sorrentino Comaggi Sorrentino La maledetta Su punizione Il 2 a 2 Il 2 a 2 Il 2 a 2 Di Giovanni Sorrentino Su calcio di punizione Splendida punizione Splendida punizione E qua c'è stata la finta Poi di Lomonaco Che è Mandato Mandato Anche a quel paio Scrive Il 2 a 2 Non ci crede Con il Calcio d'angolo Solo Gioetto La presa La presa Massimo Ricordiamo Che la zona E' quella Che stiamo inquadrando In telecamera Non vale Non vale Non l'ho ripreso Non vale Non vale Non l'ho ripreso Non è valido Ma è laterale deviata Ma è laterale deviata Era fallo laterale deviata Una valtella Pallonetto dai 25 Molto bella però fuori Attenzione qui Colace Colace Salta un uomo Conenna La ridà Colace Solo La resta lì E c'è il palo Il palo Che sfigati Mamma mia Il palo Di Angioletto Ancora lui La buccia Bastareta Maisto Cerro Il contropiede Mamma mia Cerro Ci vuole dare 10 Cosa Cosa è questo gesto Cambio E' bella questa scena Di voi due fuori Però veramente E' molto toccante La partita Molto toccante Cerro Maisto Che colpo Che aveva provato Il tanche Palmieri Maisto Il tiro E' golla E' golla Maisto Maisto Palla tra le gambe Di Fagnano 4 a 2 Si chiuderà probabilmente E qui allora 4 a 2 Arrivato il gol Di Maisto Che ha chiuso i giochi Vediamo A meno che Sorrentino Non si metta qualcosa No Di Marino Di Marino Di Marino Sbaglia il tocco Il velo di Nicolella Di Marino E' un treno Lo è di più Però a Starita Colace A Starita 4 a 3 Quanto manca arbitro? Quando partiamo Due minuti 4 a 3 Manette Manette Due minuti di recupero Non ci sono mai visti 4 a 3 Scrivi Scrivi 4 a 3 Ma devi essere concreto Un minuto Ultimo minuto Sorrentino Salta Palmieri Colace Colace Mamma mia Norma del vantaggio Clamoroso Clamorosa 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 Attenzione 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 Abuso di potere C'è una parte Lo stanno Abuso di potere Rosso Ecco perché Ecco Motivata la scelta Di Nicolella Era da rosso Ma lì chiusolo Se era in partita Forza L'avrebbe sbagliata Attenzione Qui vediamo Un po' Come va Occhio Perché Il reale Sandro ha sbloccato La gara Proprio su una punizione Vediamo Come andrà Chi andrà Chi andrà Sorrentino Lomonaco Lomonaco Sulla barriera 30 secondi Colace Ricordiamo PSG in 4 In 5 Scusate Palla dietro Lomonaco Lomonaco Salta Maisto Fallo Lomonaco Ancora una punizione Ancora una speranza Per questo Re Alessandro Di accorciare La partita sarebbe finita Da 10 minuti Colace Colace Scuscia Fermato Laterale Ultimazione Colace Chiusolo Quindi c'è la distanza Colace Dentro Maisto Maisto Allontana La palla Ressa lì Fagnano La butta via Ma finisce qui Il PSG vince Anche in 5 Nei minuti finali In grande partita Intervistiamo Allora Il migliore in campo Il migliore in campo Facciamo Una Facciamo Una coppiata Tutti Vai Tutti qua Tutto il PSG Fermi Premi Qua Qua No Facciamo parlare Un attimo Prima il capitano Abbiamo trovato Un nuovo soprannome Prima di tutto Mister Potato Di tuoi story Allora Allora Una bella partita Marco vai Vendo io la parola No no Faccio parlare Gianluca vuole parlare Ma io non abbiamo Giacoglato bene Prima cosa Questa squadra Sembra che Durante le partite Difficili Non lo so Non riusciamo a Tire la concentrazione Contro la piazzetta Abbiamo preso Quattro gol Non lo so Secondo me Non siamo ancora Squadra Da primo posto Però per ora Lo siete Spero che riusciamo A trovare La vacanza giusta E vincere tutte le partite Per 24 ore Sate dei primi Stefano Rosso strategico Mamma mia Era gol Complimenti Pasquale Uno non l'abbiamo ripreso Un gol Non l'abbiamo ripreso Uno ne hai preso Uno sì Uno no Ci siamo distratti Complimenti a tutti Sì Complimenti a tutti